Che io possa scoprire che il passo del trapasso mi sia leggero, che io loda da lontano e che la mente non mi tremi, che la mia mano non stringa un'arma per affrettare il trapasso e non tormenti nemmeno un fiore, che io possa scoprire prima di morire la cifra che c'è dietro la vita delle pietre, delle piante della mia cagnetta, in modo che il mio sentire si dilati come una marea sulle macerie della condizione umana.